Ciao ragazzi e bentornati sul canale YouTube di Polini Motori. Io sono Jack The Ritzer e come potrete vedere non siamo attualmente in capannone, ma siamo nel reparto corse di Polini. Oggi per voi, come avrete sicuramente capito dal titolo, parleremo degli ammortizzatori Polini. E visto che Polini offre un'ampissima gamma di ammortizzatori, ve ne faccio vedere qualcuno, ne approfitto visto che sono qua in azienda. Partendo ad esempio dall'ammortizzatore anteriore della Vespa 50 a 4 tempi, oppure per rimanere in tema Vespa una PX 125. Se invece volessimo andare su qualcosa di più racing, questa è quella anteriore dello Zip SP, ma di quest'ultimo non fanno solo l'anteriore ma anche la posteriore. Non solo scooter piccoli ma anche maxi scooter, come ad esempio questa, in questo caso la Vespa 300 praticamente full Polini. Detto questo ragazzi, come avrete ben capito, Polini offre una vastissima gamma di ammortizzatori sia anteriori che posteriori per tantissimi mezzi, partendo dagli scooter più piccoli fino ad arrivare a quelli di media dimensione come ad esempio 125 4 tempi, fino ad arrivare anche ai maxi scooter. Detto questo ragazzi, vi invito ad andare sullo shop Polini ed andare a vedere tutta la gamma di ammortizzatori. Ora invece direi di tornare in capannone per parlare più della parte tecnica, quindi ci vediamo fra 5 secondi in capannone. Eccoci qua ragazzi, siamo ufficialmente in capannone per passare alla parte un po' più teorica riguardante gli ammortizzatori. Partirò subito prendendo come esempio l'ammortizzatore interasse 245 mm per il mio booster, che sarà quello del quale a brevissimo vedremo anche il tutorial di montaggio. Ed eccolo qua, piccolino ma super efficiente. Lui ragazzi è l'ammortizzatore posteriore per il booster di Polini. In questo caso si tratta di un ammortizzatore idraulico con precarico regolabile, sviluppato per migliorare stabilità, comfort e controllo di guida rispetto alla configurazione originale. In pratica abbiamo una gestione idraulica interna che controlla il lavoro della sospensione durante compressione e ritorno, mentre all'esterno possiamo regolare il precarico della molla in base alle nostre esigenze. Questo ovviamente ci permette di adattarlo facilmente a diversi utilizzi. Ad esempio andremo a togliere precarico se volessimo uno scooter per un utilizzo un pochino più quotidiano. Viceversa, se incrementassimo precarico avremmo uno scooter per un utilizzo un pochino più sportivo o banalmente se avessimo un pochino più di peso. Abbiamo parlato di incremento di precarico e diminuzione del precarico, ma andiamo a vedere adesso nell'effettivo come andare ad agire sul monoammortizzatore per effettuare questo tipo di lavorazione, perché all'interno della scatola non solo c'è il nostro mono ma vengono fornite anche le due chiavi a settore e adesso vi faccio vedere esattamente come utilizzarle per andare a regolare il nostro mono. Perfetto ragazzi, siamo finiti sul banco con il nostro mono immobilizzato. Vi ricordo che in questo caso stiamo lavorando sul mono del booster con interasse 245, quindi tutte le misurazioni che io sto per effettuare sono riguardanti ovviamente questo tipo di mono ammortizzatore con questo tipo di molla. Quello che andremo ad effettuare adesso è sostanzialmente la misurazione del nostro precarico. Polini in questo caso ci fornisce l'ammortizzatore con una molla precaricata che in questo caso misura 139. Il lavoro che dovremo fare adesso è semplicemente quello di sprecaricare totalmente il monoammortizzatore per andare a misurare la lunghezza della molla senza precarico e capire di quanto fosse precaricata. Questo ovviamente ragazzi perché lo stiamo facendo? Per capire un attimo il nostro punto di partenza per andare ad effettuare un setting più personalizzato possibile con il nostro monoammortizzatore. Quindi prendiamo le due chiavi a settore, teniamo ferma quella un po' più grossa e svitiamo quella più piccola verso il basso, la tiriamo giù e con l'altra chiave a settore andremo a togliere precarico svitando la ghiera. Una volta che la nostra molla sarà totalmente libera andiamo a rimisurare nuovamente per andare a misurare la lunghezza libera della molla. In questo caso per la precisione siamo a 146 mm e quindi sottraendo da 146 mm i 139 della molla precaricata siamo giunti alla conclusione che il monoammortizzatore consegnato da Polini aveva un precarico di 7 mm e ci tengo a specificare ragazzi che tutti i monoammortizzatori che escono dalla fabbrica di Polini vanno benissimo per l'uso, quindi sono totalmente plug and play, potete toglierli dalla scatola e montarli e vanno benissimo, tanto che nel mio caso per l'utilizzo che ne devo fare riporterò il precarico a 7 mm e lo andrò a montare direttamente. Quindi adesso vado a precaricarla nuovamente come all'inizio
e passiamo alla parte pratica del montaggio. Perfetto ragazzi, ci spostiamo sul nostro scooter e come prima cosa passiamo alla rimozione dell'ammortizzatore originale. Chiave esagonale da 12 e svitiamo in primis quello inferiore. A questo punto stiamo attenti perché tutto il blocco, compresa la ruota, potrebbe scendere giù di colpo, di conseguenza o la manteniamo un pochino sollevata noi o un amico con una mano, oppure posizioniamo un piccolo crick al di sotto della ruota per non farla cadere di colpo. Una volta rimossa quella inferiore passiamo a quella superiore con una chiave inglese da 14 e una volta rimosso l'ammortizzatore vecchio andiamo a posizionare il nostro ammortizzatore Polini. Una volta inserita la vite andiamo a inserire anche il nostro dado e successivamente andiamo a inserire anche la vite inferiore. E come ultimo step andiamo a stringere a 31.5 Nm il dado superiore e a 17.5 Nm la vite inferiore. Perfetto ragazzi, dopo averle serrate a coppia di serraggio abbiamo ufficialmente finito i nostri lavori. Quindi ragazzi, spero che questo video vi sia stato utile, vi sia piaciuto. Se è così lasciateci un bel like e magari un commento. Mi raccomando, iscrivetevi al canale di Polini Motori. Io sono Jack the Rizzer e ci vediamo al prossimo video. Ciao!